Volevo ucciderlo io, quel vagante Sei figlia di tua madre Anche di mio padre Cosa hai raccontato, RJ? Beh, l'ho portato sul tetto Il cielo era pieno di stelle E gli ho detto, in questo momento Anche la mamma sta guardando queste stelle Anch'io ho detto così a Herschel L'ho anche pensato di tutti voi Perché è vero Lei è qui fuori Sotto lo stesso cielo Certo Dovrebbe andare bene Pronta a spingere? Sì, al tre Uno, due, tre Va bene, sta tenendo Fate attenzione Ciao, Maggie Non sono scappato Se è quello che pensi La merda Ciao Ehi Gabriele e Rosita sono partiti col primo gruppo Ocean Seed vi ha risposto Accoglieranno qualcuno Luke nella duna una dozzina Noi prendiamo il resto Ciao Ehi Maggie Chi è? È del mio gruppo Stanno tutti bene? Herschel sta bene Sta tranquilla Tutti gli altri? Resistono al rifugio Riportiamoli a casa Venite, vi presento i miei amici Carol, Daryl Elijah e Cole Ho vissuto insieme a loro Fino a poco tempo fa Abbiamo perso il villaggio E ora dobbiamo vivere con voi Volevo riportarli a Hiltop Che c'è? Maggie Negan era con i sussurratori Quella notte Volevo che lo sapessi da me Perché Sei stata tu L'hai fatto uscire Alpha doveva morire E lui era la nostra migliore occasione Stavamo per perdere tutto Grazie a Niga Non è stato così E adesso che si fa? Dovremmo andare tutti a Come si chiama? Alexandria Giusto Andiamo tutti lì E viviamo accanto al tizio Che ha dato fuoco a questo posto L'uomo che ha ucciso suo marito È così? Ci stiamo ancora pensando Grazie Carol Andiamo da Ercele e gli altri Non eri costritta a dirglielo? Sì invece Questo glielo dovevo Vado con lei Provo a calmare le acque Non cambierà mai idea su di lui Tu l'hai cambiata? È bello vederla Sì Grazie a tutti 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 Grazie a tutti